E a proposito di autonomia e di infrastrutture, ho fatto la riunione oggi col governatore. La Brescia-Padova farà parte della grande famiglia delle autostrade venete, quindi i soldi pagati dai veneti rimarranno tutti in Veneto per sistemare le strade del Veneto, senza profitti da parte di soggetti privati. L'annuncio del vice premier e ministro delle infrastrutture Salvini al Vinitaly ufficializza quello che era nell'aria da mesi, la concessione in house della Brescia-Padova. Questo è un grande risultato su cui adesso adotteremo tutti gli atti necessari per arrivare alla fine dell'anno e poter avere la concessione in house della Brescia-Padova. Credo che i veneti lo capiscono subito cosa significa. Significa che ogni volta che una strada viene pagata, un pezzo di autostrada viene pagata qui nel nostro territorio, quei soldi saranno reinvestiti nel nostro territorio. Una holding autostradale ci apre ad un futuro molto positivo da un punto di vista anche finanziario per la nostra regione e su questo dobbiamo fare un grande lavoro. Al progetto della holding autostradale del nord-est si affianca quello della Valdastico Nord. Qualche mese fa l'incontro tra i due governatori coinvolti, Stefani da un lato e il collega del Trentino Alto Adige Fugatti dall'altro. Sul dossier c'è l'intesa, aveva detto il presidente del Veneto, è un progetto fondamentale soprattutto per il settore industriale del nostro territorio. Permette un accesso alle altre infrastrutture europee molto più agevole, può far fare a tutto il nord un passo in avanti fondamentale. Questo si inserisce nella strategia poi nel piano economico finanziario della concessionaria. È ovvio che il primo passo sarà la holding delle autostrade, che significherebbe portare in Veneto più di 400 milioni di euro all'anno in più da spendere in investimenti, in infrastrutture, in manutenzione delle strade, nuove infrastrutture. È un risultato importantissimo che grazie alla collaborazione tra la Regione del Veneto e il Governo riusciamo a portare a casa. Dopo anni di discussione, un accordo dei territori è un passaggio fondamentale, ha evidenziato Salvini. Ho parlato con Stefani, con Fugatti, sono d'accordo, li ho invitati al Ministero per entrare nel merito tecnico del progetto.